Siamo un piccolo... Nel solco di questa roccia tanto amata, nella stretta del candido ghiaccio avete lasciato la vita. A voi il nostro più caro ricordo e la nostra preghiera. Marmolada 3 luglio 2022. Dio del cielo, a ti preghiamo, Cristo, il nostro amico su nel paradiso. La nostra cerimonia, un sentito ringraziamento a tutti voi. Grazie. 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 Grazie.